La felicità. So esattamente, cioè, teoricamente potrei anche saperlo. La prassi che Felicità, mi stare con i difetta. genitori, con i parenti, con gli amici. Felicità, stare con i cani, portarlo fuori, farti leccare. Felicità, per me è una cosa bellissima. Quando tu ti senti felice, è una cosa proprio. Tu sembri di essere sopra le nuvole, nell'universo. Io penso però che sia, boh, per me stare bene come stessa, La dormire. colazione, le 6 del pomeriggio, la bicicletta, i piedi, il piumone, castelluccio in orcia e il pediluvio. Qualcuno dice che viene da dentro la gioia come la tristezza. E penso sia vero. Questa è la felicità. Felicità è questo. Sorridere, è un sorriso la felicità. I pochi momenti nella vita in cui non hai l'imbarazzo di condividere, cioè come dire, condividi veramente, questa secondo me è la felicità, proprio, ma non so. Non ci penserei nemmeno a sapere cos'è la felicità. Non so, giovinezza, primavera, calore, Serenità, forza, fede, armonia, amare e eleganza, serenità. un odore che cerchi quando non ti ricordi più come è fatto. Mio figlio. E spero anche quello che forse verrà tra poco. Questa è la felicità. Nei miei sogni di adulto, che poi sono i miei sogni di bambino, ho sempre immaginato che potrei essere felice a bordo di un'astronave. Io mi ricordo quando ero bambina una volta che stavo a testa in su, sdraiata sotto un cespuglio, non era un albero, era un cespuglio, e mi ricordo che ho pensato, non so quanti anni avevo, ho pensato questa è la felicità. E poi come ci ho pensato, non ero più felice. Sto pensando alla risposta. E già so parecchio poco felice. Non serve tante cose per essere felice, non servono i soldi, no. Serve proprio la gente vicino a te che ti accettano come sei. Sei di qua, no. A me sono fortunato, non so altri, però per me ho avuto una grande fortuna. Ci devo pensare. La felicità penso sia la comunione con qualcosa, qualcuno, essere in comunione. Per me la felicità basta l'amore, perché nella vita senza amore non puoi essere felice, perché essere un paese diverso dal mio, ci vuole l'amore e poi la gente carina con te, poi insomma, per definirla per me è l'amore, essere in mezzo alla gente, a conoscere la gente più tanto, non solo di mio paese, a conoscere italiani e altri paesi. Per me la felicità è un campo di fiori, erba, un grande albero in mezzo. Io seduto da una parte, la mia compagna seduta dall'altra e in mezzo a noi la presenza di Dio che ci fa sentire pieni d'amore e ci fa stare bene con noi stessi. Felice e non lo sapevo. Con i tuoi difetti e il tuo amore mi avevi dato il mondo intero. Sono rimasta sola con tanto rimpianto e sempre piango, piango, piango. Credo che la felicità di fatto sia solamente come dire, una grande idea che ci guida, che ci muove, ma che difficilmente ci porta a dei risultati, duraturi. No, nel senso che non mi pongo il problema perché secondo me una cosa non esiste, semplicemente. Esistono dei momenti in cui uno riesce a raggiungere degli apici di vita vissuta che sono, insomma, notevoli, ma non è la felicità. Cioè, boh, oppure la felicità, poi, insomma, dipende dall'accezione che gli si dà. Felicità in definitiva è il punto di equilibrio, quei momenti incredibili, magici, unici, in cui c'è una grande calma. La felicità per me è un gabbiano che vola libero, un pesce
che nuota libero, un cavallo che trotta al galoppo libero per le colline, un condor fra le ande che riesce a stare libero da tutto e da tutti. Questo è per me la felicità. È uno sguardo negli occhi. È quello che sento nelle piccole cose anche durante il giorno. Bella felicità è conoscere il mondo e vederlo dalla parte positiva, perché dalle negatività tante volte questa felicità ci sparisce. C'è un po' di soldi per vivere, anche c'è famiglia, anche c'è un buon gente vicino, allora secondo me sta bene. Secondo me se vuoi essere felice lo sei, non è così difficile, così irraggiungibile. Di quando la raggiungi che poi la perdi, quindi è un istante. È quello che senti. La domanda. Che cos'è la felicità? La domanda è abbastanza impegnativa e molto grande, è una domanda di quelle grosse, cosmiche, universali. Non lo so, cos'è la felicità? Ah, sono un po' emozionato. È difficile. La felicità? Non credo che esista. Subito. Non si può chiedere subito. No, nel senso che se me la fa così secca non ce la faccio arrivare a una risposta. Però che insomma, alla fine la risposta non ti può. Sono felice. Sono felice, cosa devo dire? Felice così. Ma sono felice. Fondamentalmente mi sento quasi sempre felice. Questa è la felicità. La felicità è vivere felici. Questo.